C'è il battismo tutta l'aria Vedi, non ce l'ho! Aspetta! Non ci vede! Oh, dai, non ci vede! Pidiate un brazzo a Zamechella, non ci vede! Oh! Aspetta, vedi! Sì, sì! Scusi! Non lo sai, non lo avrai vita! Dove non metti! Vedi, vedi! Pronti? Vai, vai! Va, dai! Sì, sì, sì! Va! Chi sono? Chi sono? Non mi ha lanciato! Anche ciò, ma lo è? Ma lo è? Ma lo è? Non lo sai, Giuseppe! Eh, non lascite! Vedi, vedi! Vedi, vedi, vedi! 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 Come si volete girare! Vedi! Vedi! Vedi, non l'ai frescovi! Allora, perci ma a secondarie! Frondi? C'è? C'è? Come si dice? Aspa, ora faccio mandi. Sì! Aspa! E i bambini? Bravi! E? Va, bambini! Va, bambini! Io, io! Come ci stai? Mi dico tu un brazzo a chi? Aspetta! Questa era un gatto! Io ti desci! Sono mio padre! Ma stessa! Ma non vuoi fare? Tu la foto quando ho messo i bambini? Pronto, eh? Stricce! Vai! Sorridi! Sorridi! Veloce, Giuseppe! Pronto? Piano Cammini! Ma non vuoi fare la palliografia? Non vuoi fare la palliografia? Non vuoi fare la testa io! Uff! Piano si vuole! Piano si vuole! Piano! Piano si vuole! Sì! Sì! Non ci sono fatti di un maledetto! Sì! No! Io sono stato dietro! Io sono stato dietro! Non lo so! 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 Ma che ci penso io? Eh! C'è! C'è per farci fare la palliografia! Non lo so! Ma non lo so! Non lo so! Non lo so! Non lo so! No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. no, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeva uno in questa maniera. No, ho visto che prendeteva uno in questo maniera. Pina, mettiti più avanti, Pina. Luca, lascia stare Raffaele. Francesco, Francesco. Ma metto una vicinata a Raffaele. Fai mettere pure la Maria sulla sedia. Abbracciare la Maria. Fai lo scuolo. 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 Mangiato a Vittaglio. Raffaele, Raffaele. Sei pronto? Dai, spegni, spegni Raffaele. Dove andava? No. Cioè questo c'è la nostra. Cioè questo... Dai Raffaele. Ma da qua eh, da qua. No, non parla. Aspetta, Raffaele. Rondi. Scegli, che da qua eh. Piaaa. Cioè? No, scusate, c'è... Ma dai, infatti... Voi, vanno a fare. Vanno a fare, vanno a fare. Vanno a fare, vanno a fare. Buonissimo. Ah, vanno a fare sempre destra, vittà. No, sono le ore. Certo. No, vanno a fare. Vanno a fare qualche altro, certo. No, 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 facciamo qualche altro. Certo. E noi, vanno a fare. Ma, non fai niente. Voi prendere l'Alessandro? Ehi, eh, non ti stanno mettere, Raffaele! Raffaele, è vero squalo! Ehi, Raffaele, che cosa dice? Non rivede più. E' vero squalo! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.